Forza e onore, forza e onore, al mio segnale. Scatenate l'inferno. Vai sopra! Sotto, sotto! Sotto, sotto! Sotto, sotto! Sotto, sotto! la gamba porca di quella miseria ragazza grazie dai sotto vai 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 la mano la mano la mano la mano la mano schiacciando la terra tira la porta la mano tira il mio il mio è stanco vai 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 Dai! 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 ah porco un saludo